E' davvero grandioso essere un supereroe! Ci sono un sacco di vantaggi! Superforza, supervelocità, superudito! Ma nulla batte il superpotere più incredibile di tutti! Posso volare! Sì, questo sono io! E posso anche dare la caccia ai gatti! Accidenti, ho perso il gatto! Non sono un vero supereroe, sono solo un cane! E in realtà non sono capace di volare! Ciao, io sono Marley! Certi dicono che sono il peggior cane del mondo! Ehi, c'è il postino! Ehi, ti ho visto, sai? Riportalo qua! Ehi, quel blocco è nostro! Potrebbe essere il mio nuovo giocattolo a forma di razzo! E' meglio che ci ripensi, o dovrò farti un buco in quei bei pantaloni blu! Ehi, Marley! Grazie per avermelo ritirato! Bello! È la mia specialità! Body! Questo è il mio amico Body! Starò con lui quest'estate perché i miei devono lavorare! È forte! Posso disfargli il letto, farà brandelli la sua roba di pelle e a lui non importa! Ehi, la sua roba di pelle e a lui non importa!